UROG Lezione UROG Lezione UROG Lezione UROG Lezione Miac Palla Miac Palla Miac Palla Miac Palla Быть Essere Быть Essere Быть Essere Быть Essere GOROD Città GOROD Città GOROD Città GOROD Città Druk AMICO Druk Amico Amico Druk Amico Druk Ode A A A Partire DAL Ode A Partire DAL Ode A Partire Partire DAL RADE Lieto Lieto RADE Lieto RADE Lieto RADE Lieto RADE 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 qui uroc lezione uroc lezione mecc palla mecc palla быть essere быть essere город città город città друг amico друг amico od a partire dal od a partire dal rade lieto rade lieto хорошо bene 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 привет ciao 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 qui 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 a come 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 io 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 v nel v nel v nel v nel nel vodic introdurre vodic introdurre vodic introdurre vodic introdurre di vodic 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 vaic simpatico, park, parco, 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 giocare, nauca, scienza, nauca, scienza, nauca, scienza, nauca, scienza, uvidiť, videre, uvidiť, videre, как, Tomy, io io nel nel vodite introdurre vodite introdurre позволять permettere позволять permettere atlicna simpatico atlicna simpatico park parco park parco igrati giocare igrati giocare nauca scienza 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 uvidite videri uvidite videri grazie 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 su v'erre su te plai caldo te plai caldo te plai caldo te plai caldo my noi my noi my noi my noi добro pajalovac benvenuto dobro pajalovac benvenuto dobro pajalovac benvenuto dobro pajalovac benvenuto voi tu вы tu tu вы tu rodnoi brad fratello rodnoi brad fratello rodnoi brad fratello проверять dai un'occhiata проверять dai un'occhiata проверять dai un'occhiata dai un'occhiata Ucchebne classe Ucchiebny klasse venire поблагодарit grazie su тепlo caldo noi noi benvenuto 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 вы tu вы tu родной брат fratello родной брат проверять dai un'occhiata проверять dai un'occhiata учебный класс classe учебный класс classe прийти venire прийти venire appravdание scusa appravdanie scusa appravdanie scusa appravdanie scusa за per за per за per за per иметь avere иметь avere иметь avere иметь avere слушать аскольта слушать аскольта слушать аскольта слушать аскольта средний mezzo средний mezzo средний mezzo средний mezzo утро mattina utro mattina utro mattina utro mattina mamma madre mamma madre mamma madre mamma madre miss perdere miss perdere miss perdere miss perdere все tutti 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 все tutti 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 Sibia Mestissa Sibia Mestissa Sibia Mestissa Sibia Mestissa Scusa Scusa Za Per Za Per Imet Avere Imet Avere Slusat Ascoltat Slusat Ascoltat Sredni Mezzo Sredni Mezzo Utro Mattina Utro Mattina Mama Madre Mama Madre Mest Perdere Mest Perdere Mest Mestissa Mestissa Ata Ataxja E Ataxja E Ataxja Ataxja E E Niz quarantine Nome Nizvani Nome Nizvani Nome Nazvani Nome Nome Nuovo MACHINA MACHINA Отверстие БУКО Отверстие БУКО Твердой СОЛИНО ПЛАТЬЕ ВЕСТИТО ПЛАТЬЕ ВЕСТИТО ПЛАТЬЕ ВЕСТИТО ХУДОЖНИК АРТИСТА ВПЕРЕДИ АВАНТИ ВПЕРЕДИ АВАНТИ ВПЕРЕДИ АВАНТИ ВПЕРЕДИ АТАКЖЕ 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 Э НАЗВАНИЕ НОМЕ НОМЕ НОВЫ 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 НОВО ПРЕДСТАВИТЬ ИММАГИНАРЕ ПРЕДСТАВИТЬ ИММАГИНАРЕ МАШИНА МАКЧИНА МАШИНА МАКЧИНА МАКЧИНА АТВЕРСТИЕ БУКО АТВЕРСТИЕ БУКО ТВЕРДОЙ СОЛИДО ТВЕРДОЙ СОЛИДО ПЛАТЬЕ ВЕСТИТО ПЛАТЬЕ ВЕСТИТО ХУДОЖНИК АРТИСТА ХУДОЖНИК АРТИСТА ВПЕРЕДИ АВАНТИ ВПЕРЕДИ АВАНТИ СИКРЕТ СЕГРЕТО СИКРЕТО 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 ВИЧЕТАТЬ СОТТРАРРЕ ВИЧЕТАТЬ СОТТРАРРЕ ВИЧЕТАТЬ sottrarre clerc impiegato clerc impiegato clerc impiegato grande jarete friggere jarete friggere jarete friggere hamburger jarete friggere hamburger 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 up again partiere pottiere partire stana parite stana parite stana parite stana parite никто nessuno никто nessuno никто nessuno выдумывать inventare secrete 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 Вычитать. Соттрарre. Вычитать. Соттрарre. Клерк. Импiegato. Клерк. Импiegato. Большой. Grande. Большой. Grande. Жарить. Фрiggere. Жарить. Фриджере. Гамбургер. Амбургер. Гамбургер. Амбургер. Покидать. Портире. Покидать. Портире. Стана. Парите. Стана. Парите. Никто. Несу. Никто. Несу. Выдумывать. Инвентаре. Выдумывать. Инвентаре. Популярный. П ПОПОЛЯрный. ПОПЛЯРНЫЙ. ПОПЛАРНЫЙ. ПРОСТА. Semplice Prosta Semplice Prosta Semplice Prosta Semplice Šlem Kasco Šlem Kasko Šlem Kasco Šlem Casco Rasslabitsa Rilassare Rilassare Rasslabitsa Rilassare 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 Zapasnoi Scorta Zapasnoi Scorta Zapasnoi Scorta Zapasnoi Scorta Выsze Sopra Выsze Sopra Выsze Выsze Sopra Mnienie Opinione Mnienie Opinione Mnienie Opinione Mnienie Opinione Sopra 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 Nassilstvene Violento Nassilstvene Violento Nassilstvene Violento Nassilstvene Violento Barba Combattimento Barba Combattimento Barba Combattimento Barba Combattimento Populare Populare Просто Semplici Просто Semplici Schlem Casco Schlem Casco Rasslabitsa Rilassare Rasslabitsa Rilassare Zapasnoy Scorta Zapasnoy Scorta Vyssa Sopra Vyssa Sopra Mnienie Opinione Opinione Saglasna Essere d'accordo Saglasna Essere d'accordo Nasilstvene Violento Nasilstvene Violento Borba Combattimento Borba Combattimento Mesta Posto Mesta Posto Mesta Posto Mesta Posto Sもの Slip Scivolare Stip Scivolare Slip Scivolare Pajar Fuoco Gordi Orgoglioso Gordi Orgoglioso Gordi orgulloso, горdoy, orgulloso, лошадь, cavallo, лошадь, cavallo, лошадь, cavallo, лошадь, cavallo, biblioteca. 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 Разница? Diferenza. Diferenza. Что-нибудь. НУЛЛА. Что-нибудь. НУЛЛА. Что-нибудь. НУЛЛА. ДОБРОВОЛЦ. ВОЛОНТАРИО. ДОБРОВОЛЦ. ВОЛОНТАРИО. ДОБРОВОЛЦ. ВОЛОНТАРИО. ДОБРОВОЛЦ. ВОЛОНТАРИО. УДИВИТЕЛЬНО. СТУПЕФАЦЕНТЕ. УДИВИТЕЛЬНО. СТУПЕФАЦЕНТЕ. УДИВИТЕЛЬНО. СТУПЕФАЦЕНТЕ. УДИВИТЕЛЬНО. СТУПЕФАЦЕНТЕ. МЕСТА. ПОСТО. МЕСТА. ПОСТО. СЛИП. Scivolare Slipp Scivolare Pajar Fuoco Pajar Fuoco Gordai Orgoglioso Gordai Orgoglioso Loshed Cavallo Loshed Cavallo Biblioteca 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 Raznica Diferenza Raznica Diferenza Что-нибудь Nulla Что-нибудь Nulla Dobrowolec Volontario Dobrowolec Volontario Udivitilna Stupefacente Udivitilna Stupefacente Straca Riga Straca Riga Straca Riga Straca Riga Straitylstva Costruzione Straitylstva Costruzione Straitylstva Construzione Straitylstva Costruzione шептать, sussurro, шептать, sussurro, шептать, sussurro, еще, ancora, еще, ancora, еще, ancora. Scora Drama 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 Activity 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 Information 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 Informazione Programma Diagramma Grafico Diagramma Grafico Здоровый Sanutare Здоровый Sanutare Здоровый Sanutare Здоровый Sanutare Строка Рига Строка Рига Строительство Construzione Строительство Construzione Шептать Сусурро Шептать Сусурро Еще Ancora Еще Ancora Драма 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 Деятельность Активита Деятельность Активита Информация Informazione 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 Programma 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 Diagramma Grafico Diagramma Grafico Здоровый Salutare Здоровый Salutare Vedro Secchio Vedro Secchio Vedro Secchio Vedro Secchio Жесткий Difficile Жесткий Difficile Жесткий Difficile Жесткий Difficile Еда Pasto Еда Pasto Еда Pasto Отходы Refuter Отходы Refuter Отходы Refuter Отходы Refuter Свежий Фреско Свежий Фреско Свежий Уход Уход Кура Уход Кура Кура Уход Кура Среда Ambiente Среда Ambiente Среда Ambiente Среда Ambiente Загризнять Инquinare Загризнять Inquinare Загризнять Inquinare Загризнять Inquinare Выиграть Vincere Выиграть Здоровье Салуте Здоровье Салуте Здоровье Салуте Здоровье Салуте Ведро Секье Ведро Секье Жесткий Дифицили Жесткий Дифицили Еда Паста Еда Паста Отходы Рефюта Отходы Рефюта Свежий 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 Ambiente Загрязнять Инквинare Загрязнять Инквинare Выиграть Винчере Винчере Выиграть Винчере Здоровье Салуте Здоровье Салуте Главные Главные Принциплин Главные Принципли Главные Принципали principale, ingegnere, ingegnere, pilota, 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 pilota. pilota, actor, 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 scienziato angelo angelo premier esempio premier esempio soldat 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 budusche futuro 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 natura прирoda natura прирoda прирoda natura главный principale главный principale ingegner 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 soldato anghi mü angelo anja futuro, прирoda, natura, прирoda, natura, завod, pianta, завod, pianta, zavod, pianta, zavod, pianta, uvajenie, rispetto, uvajenie, rispetto, uvajenie, rispetto, di chi, selvaggio, di chi, selvaggio, di chi, selvaggio, di chi, selvaggio, site, posto, site, posto, site, posto, site, posto, site, Posto Rosa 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 Billetto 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 Biletto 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 Futbolka Maletta Futbolka Maletta Futbolka Maletta Futbolka Maletta Размер Talia Размер Talia Размер Talia Размер Talia Kladovsik Botygayo Kladovsik Botygayo Kladovsik Botygayo Plastica Zavod Pianta Zavod Pianta Uvajenie Rispetto Diki Selvaggio Diki Selvaggio Site Posto Site Posto Rosa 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 Bilet Bileto Bilet Bileto Futbolka Maleta Futbolka Maleta Размер Talia Размер Talia Kladowchik Bottegayo Kladowchik Bottegayo Plastik Plastika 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 Recirculi Riciclare Recirculi RICICLARE Recirculi RICICLARE RICICLARE qualche volta Qualche volta. Qualche volta. Generalmente. Generalmente. Прошлое. Passato. Passato. Businessman. Uomo d'affari. Businessman. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Director. Direttore. Director. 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 Distributile. D-D- identifying. Distributile. Combattente Istribitel Programmist Programmatore Advocato Avvocato Presidente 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 Recirculi Reciclare Reciclare Inogda Qualche volta Inogda Qualche volta Обычna. Generalmente. Обычna. Generalmente. Prosso io. Passato. Prosso io. Passato. Businessman. Uomo d'affari. Businessman. Uomo d'affari. Director. Direttore. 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 Istriebitel. Combattente. Istriebitel. Combattente. Programmist. Programmatore. Programmist. Programmatore. Advocat. Avvocato. Advocat. Avvocato. President. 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 Presidente. Pianist. Pianista. Pianist. Pianista Targove Center Centro commerciale Internet Tirimele She'll choke Klik She'll choke Klik She'll choke Klik She'll choke Klik Mizkan Ciotola, misca, smieh, ridere. Sir, signore, sir, signore, sir, signore, sir, signore. Mylo, sapone, mylo, sapone, mylo, sapone, mylo, sapone. Keks, torta, keks, torta, keks, torta. Brassati, gettare, brassati, gettare, brassati, gettare. Pianist, pianista, pianist, pianista. Targouville Center, centro commerciale, targouville center, centro commerciale. Internet, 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 internet. Shalchok, click, shalchok, click. Miska, ciotola, misca, ciotola. Smieh, ridere, smieh, ridere. Sir, signore, sir, signore. Mylo, sapone, mylo, sapone. Keks, torta, keks, torta. Brassati, gettare, brassati. Gettare, watch, piangere, watch, piangere, watch, piangere. Shum, rumore, shum, rumore. Shum, rumore. Shum, rumore. Boh, dio, boh, dio, boh, dio, boh, dio, boh, dio. Diligente, priljejna. Diligente, priljejna. Pogoda. Tempo meteorologico. Pogoda. Tempo meteorologico. Pogoda. Tempo meteorologico. Животное. Animale. Животное. Animale. Облачный. Облачный. Туман. Туман. Небя. Туман. Небья. Мягкий. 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 Условное обозначение. Условное обозначение. Симболо. Условное обозначение. Симболо. Плач. Плач. Условное обозначение. Условное обозначение. Boh Dio Dio Prilessный Diligente Pagoda Tempo meteorologico Pagoda Tempo meteorologico Животное Animale Животное Animale Облачный Nuvoloso Облачный Nuvoloso Tuman Nебbia Tuman Nебbia Мягкий Mite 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 Условное Обозначение Симболо Условное Обозначение Симболо Ветрины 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 Banana Coraggioso Umne Intelligente Umne Intelligente Umne Intelligente Sciaslevey Fortunato Sciaslevey Fortunato Sciaslevey Fortunato Sciaslevey Fortunato Suchoi Asciutto Suchoi Asciutto Suchoi Asciutto Suchoi Asciutto Tumanni Nebbioso Tumanni Nebbioso Tumanni Nebbioso Tumanni Nebbioso Snežna Snežna Neboso Snežna Neboso Snežna Neboso Soleggiato Puticestu Putsu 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 Banan Banana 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 Hrabrý Coraggioso Hrabrý Coraggioso Hrabrý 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 Sухoi. Asciutto. Tumanne. Nebbioso. Tumanne. Nebbioso. Snezna. Nevosso. Snezna. Nevosso. Solnezna. Soleggiato. Solnezna. Soleggiato. Putscheistovat. Viaggio. Putscheistovat. Viaggio. Bystrøy. Presto. Bystrøy. Presto. Bystrøy. Presto. Bystrøy. Presto. Snegavik. Tupacso di neve. Snegavik. Tupacso di neve. Snegavik. Tupacso di neve. Snegavik. Tupacso di neve. Temperatura. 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 diventare, становиться, diventare, становиться, diventare, credere, credere, calendario, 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 calendario ciclo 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 ciasne onesto ciasne onesto ciasne onesto ciasne onesto sub la minestra sub la minestra sub la minestra sub la minestra offizant cameriere offizant cameriere offizant cameriere offizant cameriere быстрый presto быстрый presto snagovic tupazzo di neve snagovic tupazzo di neve temperatura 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 становиться diventare становиться diventare veric veric credere credere veric credere calendari calendario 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 onesto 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 la minestra sup la minestra offizant cameriere offizant cameriere классический classico classический classico classический classico classический свет luci del sole солнечный свет luci del sole besignia fortuna besignia fortuna besignia fortuna beguun corridore beguun corridor begueun Corridore Dождliwey Piovoso Dождliwey Piovoso Dождliwey Piovoso Bosnia Favola Bosnia Favola Bosnia Favola Bosnia Favola Precrasnay Bello Precrasnay Bello Precrasnay Bello Precrasnay Bello Radivshysa Nato Radivshysa Nato Radivshysa Nato Radivshysa Nato 13 13 13 13 13 13 13 13 Drakon Drago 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 Classico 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 Solnichny Svet Luci del Sole Solnichny Svet Luci del Sole Vesenia Fortuna Begun Corridore Begun Corridore Corridore Dajdlivoy Piovoso Dajdlivoy Piovoso Basne Favola Basne Favola Precrasnay Bello Precrasnay Bello Nato Radivshysa Nato Radivshysa Nato Trinazet Tredici Trinazet Drakon Drakon Drago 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 Sneg La neve Sneg La neve Sneg La neve Sneg La neve Sobsenia Sobsenia Messaggio Sobsenia Messaggio Sobsenia Messaggio Lunennr Luna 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 astronauta Pericoloso At the pericoloso, опасno, pericoloso. Dieni oddeha, vacanza, Dieni oddeha, vacanza, Dieni oddeha, vacanza, Dieni oddeha, vacanza, RIS, RISO, RIS, RISO, MATCH, INCONTRO, MATCH, INCONTRO, MATCH, INCONTRO, MATCH, INCONTRO, PRIGLASCIATI, INVITARE, PRIGLASCIATI, INVITARE, PRIGLASCIATI, INVITARE, PRIGLASCIATI, INVITARE, Pricina Ragionare Выбирать Сcegliere Выбирать Сcegliere Выбирать Сcegliere Выбирать Сcegliere Снег La neve Снег La neve Сообщение Мессaggio Сообщение Мессaggio Луна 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 Опасно Периколосо Опасно Периколосо День отдыха Ваканса День отдыха Ваканса Рис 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 Мач Incontro Мач Incontro Приглашать Invitare Приглашать Invitare Причина Ragionare Причина Ragionare Выбирать Шесть Сcegliere Выбирать Шесть Держать Держать Тенеры Держать Держать Темered Держать Торопиться Fhytto Toropitsa Fhytto Toropitsa Fhytto Torопitsa Fhytta Api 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 Pchela Api Pchela, api, мужчina, maschio, мужчina, maschio, мужчina, maschio, мужчina, maschio. Sibirat, raccogliere, sibirat, raccogliere, sibirat, raccogliere. Jetson, uavo, jetson, uavo, jetson, uavo. Karmid, alimentazione, karmid, alimentazione, karmid, alimentazione. Nasicoma Insetto Nasicoma Insetto Nasicoma Insetto Nasicoma Insetto Capital Capitale Capital Capitale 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 Raion Quartiere Raion Quartiere Raion Quartiere Raion Quartiere DERJAT TENERE DERJAT TENERE TOROPITSA FRITTA TOROPITSA FRITTA PCELA APE PCELA APE MUSCINA MASCHIO MUSCINA MASCHIO SOBIRAT RACOGLERE SOBIRAT RACCOGLERE JETZO UOVO JETZO UOVO CARMIT ALIMENTAZIONE CARMIT ALIMENTAZIONE NASICOMA INSETTO NASICOMA INSETTO CAPITAL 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 RAYON QUARTIERE RAYON QUARTIERE JETZO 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 POKRÁSIĞ dipingere obiettivo obiettivo cercov chiesa cercov chiesa cercov chiesa cercov chiesa cercov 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 LUMINOSA TEMNO BUIO KATATSA NA LIJAH SCIARE ZABUVAT DIMENTICARE ZABUVAT DIMENTICARE KARALIEVA REGINA KARALIEVA REGINA KARALIEVA REGINA KARALIEVA REGINA LEADER CAPO LIDER CAPO LIDER CAPO LIDER CAPO PRAMOUGOLNIK RETÁNGOLO PRAMOUGOLNIK RETÁNGOLO PRAMOUGOLNIK RETÁNGOLO PRAMOUGOLNIK RETÁNGOLO MOGILA TOMBA могila, tomba, могila, tomba, могila, tomba, Turcia, Takino, Turcia, Takino, Turcia, Takino. Mantoro, Hundara, Nikola, Turcia, Takino, Turcia, Takino, Turcia, Turning. Mais, memorandum, promemoria, miele, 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 miele. Miele, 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 capo capo прямоугольник rettangolo прямоугольник rettangolo могila tomba могila tomba Turcia tacchino turcia tacchino drukoi un altro drukoi un altro cucuruson mais cucuruson mais mimarandum promemoria mimarandum promemoria med miele med miele blok blokare blok blokare прокладывать pozare прокладывать pozare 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 строить costruire строить costruire строить costruire строить costruire Bocovia storona Lato Bocovia storona Lato Coricnivy Morrone Coricnivy Morrone Chisto Chiaro Chisto Chiaro Chisto Chiaro Chisto Chiaro Norte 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 Isvesnay Famoso Isvesnay Famoso Isvesnay Famoso Isvesnay Famoso Hospital. Sinistra. Prime. Dritto. Prima. Dritto. Prima. Prima. Dritto. Prima Dritto Office Ufficio Procladывать Posare Posare Construire Construire Bocovia strona Lato Coricnivy Marrone Chisto Chiaro Chisto Chiaro Noche Notte Noche Notte Известный Famoso Известный Famoso Ostavio Sinistra Ostavio Sinistra Prima Dritto Prima Dritto Office Ufficio Office Ufficio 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 Lontano Lontano Diren Tavio Test Bucke Tavio Entric Tavio Tavio Il giro. Kruglé. Il giro. Kruglé. Il giro. Предложить. Suggerire. Предложить. Suggerire. Предложить. Suggerire. Suggerire. V to время как. Mentre. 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 Отправить. Inviare. Отправить. Inviare. Отправить. Inviare. Отправить. Inviare. Impressionare Durante Lontano Nelle vicinanze Giro turistico Giro turistico Banca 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 Kruge Il giro Kruge Il giro Mentre Inviare Impressionare Kartolina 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 Silvia Ferrovia Show Mostrare Show Mostrare Show Mostrare Show Mostrare Front Davanti Front Davanti Front Davanti Sentire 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 Uže Ja Uže Ja Uže Ja Proходить Passaggio Passaggio Examen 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 Exame Biedne Povero Biedne Povero Biedne Povero Rana Presto Rana Presto Rana Presto Rana Presto Rana Presto Открыtka Kartolina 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 Jeliznaia дорогa Ferrovia Jeliznaia дорогa Ferrovia Show Mostrare Show Mostrare Front Davanti Front Davanti Ciustovat Sentire Ciustovat Sentire Uže Già Uže Già Proходить Passaggio Proходить Passaggio Examen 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 Exame Biedne Povero Biedne Povero Rana Presto Rana Presto Tigre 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 Confere Marken Marcherute Itinerari Nhuppro Itinerari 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 Perchè? Aziia Aziia Abnaurushit Skuprire Abnaurushit Skuprire Abnaurushit Skuprire Serza Cuore Serza Cuore Serza Serza Cuore Ostrav Isola Ostrov Isola Ostrov Isola Ostrov Isola Indiski Indiano Indiski Indiano Indiski Indiano Indiski Istoriki Istorico Histori Istoriki Istoriko Istoriki Istoriki Istoriko Posta Tigre Tigre Marschrut Itinerario Marschrut Itinerario Takak Perke Takak Perke Azia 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 Abnarrushit Scoprire Abnarrushit Scoprire Serza Cuore Serza Cuore Ostrav Isola Ostrav Isola Indijski Indiano Indijski Indiano Istoriciski Storico Istoriciski Storico Posta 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 Bustra Veloce Bustra Veloce Bustra Veloce Dobri Genere Dobri Genere Dobri Genere Dobre Genere Davať v dolg Prestare Davať v dolg Prestare Davať v dolg Prestare Davať v dolg Prestare Dostić Raggiungere Dostić Raggiungere Dostić Raggiungere Dostić Raggiungere Electronný Elettronný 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 Collegare Attraverso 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Gatoviti Kucinare Gatoviti Kucinare Gatoviti Kucinare Gatoviti Kucinare Napitok Bere Napitok Bere Napitok Bere Napitok Bere Быстро Veloce Быстро Veloce Dobry Genere Dobry Genere Davat'v dolg Prestare Davat'v dolg Prestare Dostic Dostic Raggiungere Dostic Raggiungere Elettronny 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 Attività commerciale Elettron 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 Elettet Elettron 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 Pagare. Platить. Pagare. Miniać. Modificare. Miniać. Modificare. Miniać. Modificare. Modificare. Sobaka. Cane. Sobaka. Cane. Sobaka. Cane. Sobaka. Cane. Poterpеть. Поражение. Fallire. Потерpеть. Поражение. Fellire. Потерпеть. Поражение. Fellire. Потерпеть. Neabhodimość. Bitte. Neabhodimość. Neobходимость Порядок Магазin Магазин Пространство Пространство Сильный Сильный Отпуск Платить Менять Модификаре Менять Модификаре Собака Кане Собака Кане Потерпеть поражение Фаллире Потерпеть поражение Фаллире Необходимость Бизонно Необходимость Бизонно Порядок Ордине Порядок Ордине Магазин Негоцио Магазин Негоцио Пространство Спацио Пространство Спацио Сильный Forte Сильный Forte Желтый Giallo Желтый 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 Медленный Лента Медленный Лента Медленный Лента Медленный Лента Самолет Аэрео Самолет Аэрео Самолет Аэрео Самолет aereo, inastranne, straniero, inastranne, straniero, inastranne, straniero, inastranne, Straniero Lile Ghiglio Lile Ghiglio Lile Ghiglio Lile Ghiglio Rynac Mercato Rynac Mercato Rynac Mercato Rynac Mercato Boga Rikko Boga Rikko Boga Rikko Boga Rikko Prada Vendere Prada Vendere Prada Vendere Vendere Prodavate Vendere Master Maestro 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 Umno Intelligente Umno Intelligente Umno Intelligente Umno Intelligente Vendere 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 Straniero Inostranne Straniero Lile Giglio Lile Giglio Rynac Mercato Rynac Mercato Bogatee Ricco Vendere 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 Maestro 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 Umno Intelligente Umno Intelligente Vendere Ritorno Vendere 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 uccia, lavite, catturare, lavite, catturare, lavite, catturare, uccia, orecchio, uccia, orecchio, uccia, orecchio, uccia, orecchio, tocca, punto, tocca, punto, tocca, punto. Изучение, studia, изучение, studia, выживание, выживание, хвост, куда, хвост, куда, хвост, куда, хвост, куда. Все вместе, insieme, вернуть, ritorno, вернуть, ritorno, владелец, proprietario, владелец, proprietario, охота, caccia, охота, caccia, lavить, catturare, lavить, catturare, uccia, orecchio, uccia, orecchio, tocca, punto, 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 изучение, студия, изучение, студия, выживание, суправливенца, выживание, суправливенца, хвост, кода, все вместе, insieme, все вместе, insieme, потерять, perdere, потерять, perdere, потерять, perdere, потерять, безопасный, sicuro, безопасный, sicuro, безопасный, sicuro, безопасный, sicuro, дорого, costoso, дорого, costoso, Doroga Costoso Doroga Costoso Polavina Metà Polavina Metà Polavina Metà Polavina Metà Absciatze Comunicare Absciatze Comunicare Absciatze Comunicare Absciatze Comunicare Perieghat Mossa Perieghat Mossa Perieghat Mossa Perieghat Mossa Vопрос Domanda Vopros Domanda Vopros Domanda Vopros Domanda Slab Slab Debole Slab Debole Slab Debole Slab Debole Debole Dioceva A buon mercato Dioceva A buon mercato Dioceva A buon mercato Dioceva salvare потерять perdere потерять perdere безопасный sicuro безопасный sicuro дорого costoso дорого costoso половина metà половина metà общаться comunicare общаться comunicare переехать mossa переехать mossa вопрос domanda вопрос domanda слабы деболи слабы деболи дешево a buon mercato дешево a buon mercato спасти salvare спасти salvare holedna federal planet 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 Planeta Stasera Stasera Cielo Cielo Dengue I soldi Dengue I soldi Kazatza Sembrare Kazatza Sembrare Kazatza Sembrare Kazatza Sembrare Accazane uslug Servizio Accazane uslug Servizio Accazane uslug Servizio Accazane uslug Servizio Ditia Ragazzo Ditia Ragazzo Ditia Ragazzo Ditia Ragazzo Tur Giro Tur Giro Tur Giro Tur Giro Tomu nazad Fa Tomu nazad Fa Tomu nazad Fa Tomu nazad Fa Holedna Freddo Holedna Freddo Planeta Pianeta Planeta La Pianeta Stasera Albania Cielo Chelo Money Pianoke Geldre sembrare оказание услуг servizio ragazzo tour giro тому назад fa тому назад fa ножка gamba ножка gamba ножка gamba задавать impostato задавать impostato задавать impostato задавать impostato Mettere Положу Mettere От себя Spingere От себя Spingere От себя Spingere Spingere Telescop Telescopio Telescop Telescopio Telescop Telescopio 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 Vниз Giù Vниз Giù Vниз Giù Vниз Giù Igrushka Giocattolo Igrushka Giocattolo Igrushka Giocattolo Igrushka Giocattolo Zimnushar Tere Zimnushar Tere Zimnushar Tere Zimnushar Tere Squillare Squillare Sini Blu Sini Blu Sini Blu Sini Blu Pack Out Telescopio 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 Вниз Giù Вниз Giù Игрушка Giocattolo Игрушка Giocattolo Земной шар Terra Земной шар Terra Кольцо Squillare Кольцо Squillare Синий Блу Синий Блу Poplavок Galleggiante Poplavок Galleggiante Poplavок Galleggiante Poplavок Galleggiante Вне Aldi Fuori Вне Aldi Fuori Вне Aldi Fuori Вне Aldi Fuori Cosmistic Shadow Space Shuttle Stranno Stranno Oblaka Nuve Oblaka Nuve Oblaka Nuve Oblaka Nuve Vred Danno Vred Danno Vred Danno Vred Danno Website Sito Web Website Sito Web Website Sito Web Website Sito Web Prozent Percento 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 luce bianca bianca poplavok poplavok vne al di fuori vne al di fuori cosmический shuttle space shuttle странный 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 облако nube vred danno vred danno website sito web website sito web % % % % luce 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 vre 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 Proprio Земля Terra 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 Speciale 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 Vоздушные змеи Aquilone Vоздушные змеи Vоздушные змеи Aquilone Vоздушные змеи Aquilone Также Hanke Также Anche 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 Museo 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 Kruk Cerchio Kruk Cerchio Kruk Cerchio Kruk Cerchio Multfilm Cartone animato Multfilm Cartone animato Multfilm Cartone animato Multfilm cartone animato, scryt, nascondere, scryt, nascondere, scryt, nascondere, scryt, nascondere, прыгать, saltare, прыгать, saltare, своя, proprio, своя, proprio, земля, terra, земля, terra, speciale, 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 возdushные змеи, aquilone, возdushные змеи, aquilone, также, hanke, также, hanke, musei, museo, musei, museo, kruk, cerchio, kruk, cerchio, multfilm, cartone animato, multfilm, cartone animato, scryt, nascondere, scryt, nascondere, camin, rocce, camin, rocce, camin, rocce, noznice, forbiti, noznice, forbiti, noznice, forbiti, noznice, forbiti, scryt, cercare, scryt, cercare, scryt, cercare, scryt, e lemosinare, prasid, e lemosinare, prasid, e lemosinare, prasid, e lemosinare, Significare Passport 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 Agenoki Solitario Agenoki Solitario Agenoki Solitario Agenoki Solitario Liharatka Febbre Liharatka Febbre Liharatka Febbre Liharatka Febbre Lekarzne Medicina Lekarzne Medicina Doska Tavola Doska Tavola Doska Tavola Tavola Forbici Forbici Esquati Cercare Esquati Cercare Presid Elemosinare Presid Elemosinare I miei uvidu. Significare. I miei uvidu. Significare. Passport. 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 Agenokhi. Solitario. Agenokhi. Solitario. Licharatka. Febbre. Licharatka. Febbre. Lekarstveneo e sredstvo. Medicina. Lekarstveneo e sredstvo. Medicina. Doska. Tavola. Doska. Tavola. Tekuči. Kekola. Tekuči. Kekola. Tekuči. Kekola. Tekuči. Kekola. Slučatse. Akadere. Slučatse. Akadere. Slučatse. Akadere. Slučatse. Akadere. Slučatse. Stih. Poesia. Poesia. Stih. Poesia. Stih. Poesia. Stih. Divertente. Smisnoj. Divertente. Smisnoj. Divertente. Smisnoj. Divertente. Ljubimaj. Preferito. Ljubimaj. Preferito. Ljubimaj. Preferito. Ljubimaj. Preferito. Personaj. Personajo. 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 Personaggio Strisca Taglio di capelli Strisca Taglio di capelli Strisca Taglio di capelli Strisca Taglio di capelli Marker Marcatore Marker Marcatore Marker Markatore Marker Markatore Talisman Porta fortuna Talisman Porta fortuna Talisman Porta fortuna Talisman Porta fortuna Ura Rallegrare Ura Rallegrare Ura Rallegrare Ura Rallegrare Tekucchi Kekola Tekucchi Kekola Slučatsa Akadere Slučatsa Akadere Stih Poesia Stih Poesia Smichnoj Divertente Smichnoj Divertente Ljubimaj Preferito Ljubimaj Preferito Personaj Personaggio Personaj Personaggio Strižka Strižka Taglio Taglio Capelli Strižka Taglio Di Capelli Marker Markatore Marker Markatore Talisman Porta Fortuna Talisman Porta Fortuna Ura Rallegrare Rallegrare Ura Rallegrare Sобытиja Evento Sобытиja Evento Sобытиja Evento Evento Ura Vsteragуждd Skaterie Vaeste Vsteragивать Skaterie Vsterag possa Vsteragaj Skaterie Skateri Zeme Varst Muller Hope Molle Molle Vmeste Lungo Vmeste Lungo Vmeste Lungo Vmeste Lungo Vажno Importante Vajno Importante Vajno Importante Vajno Importante Bez Senza Bez Senza Bez Senza Bez Senza Pocenitsa Obbedire pacenitsa Obbedire Pocenitsa Obbedire pacenitsa Obbedire Rapporto SIGUREDCE ELECTRICOSKI ELETRICO ELECTRICOSKI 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 ELECTRICO SABYTIE EVENTO SABYTIE EVENTO VSTRяхивать SKUOTERE VSTRяхивать SKUOTERE ŻENA MOLE ŻENA MOLE VMESTE LUNGO VMESTE LUNGO VAJNY IMPORTANTE VAJNY IMPORTANTE BES SENZA BES SENZA PACHINITSA OBBEDIRE PACHINITSA OBBEDIRE DOKLAD RAPPORTO DOKLAD RAPPORTO BESOPASMEST SICUREDZA BESOPASMEST SICUREDZA ELECTRICOSKI ELECTRICO ELECTRICOSKI ELECTRICO UGAL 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 es duj, fatt, fatt, sonni, es sonnato, sonni, es sonnato, sonni. Assonato Sonny Assonato DOROGA Strada DOROGA Strada DOROGA Strada DOROGA Strada DRIGENIA TRAFFICO DRIGENIA TRAFFICO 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 VODITEL AUTISTA VODITEL AUTISTA VODITEL AUTISTA VODITEL AUTISTA Транспортное средство VEHICOLO TRAFFICO TRANSPORT VEHICOLO TRANSPORT DELA DELA Asduccio FACT Fatto Fatto SONNY Assonnato SONNY Assonnato DOROGA STRADA DOROGA STRADA DRIGENIA TRAFFICO DRIGENIA TRAFFICO VODITEL AUTISTA VODITEL AUTISTA TRANSPORTNEO SREDSTVA VEHICOLO TRANSPORTNEO SREDSTVA VEHICOLO MALA POCHI MALA POCHI PAGINIA FAR CADERE PAGINIA FAR CADERE DIM FUMO DIM FUMO DIM FUMO DIM FUMO POLNY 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 KTIENO POLNY KTIENO POLNY KTIENO Reale vero Reale vero Zubnoi vrati Dentista Zubnoi vrati Dentista Zubnoi vrati Dentista Dereva Albero Dereva Albero Dereva Albero Dereva Albero Placat Manifesto Placat Manifesto Placat Manifesto Placat Manifesto Imece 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 IMEET ZNACENIE IMPORTA ZASLUSHIVATI SENTIRE ZASLUSHIVATI SENTIRE ZASLUSHIVATI SENTIRE ZASLUSHIVATI SENTIRE CONSULTIROVATI CONSIGLIARE CONSULTIROVATI CONSIGLIARE CONSULTIROVATI CONСИLIARE NET NA MESTE ASCENTI NET NA MESTE ASCENTI NET NA MESTE ASCENTI NET NA MESTE ASCENTI Dim. Fumo. Dim. Fumo. Polny. Piano. Polny. Piano. Realny. Vero? Realny. Vero? Zubnoi vrac. Dentista. Zubnoi vrac. Dentista. Deriva. Albero. Deriva. Albero. Placat. Manifesto. Placat. Manifesto. Imedi znacenie. Importa. Imedi znacenie. Importa. Zasluševat. Sentire. Zasluševat. Sentire. Konsultyrovat. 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 Net na meste. Assente. Net na meste. Assente. Rit Pinchot. 三 lesoti. 六. Trit. �흑. Re garment. Meste. D 있잖아요. Rit. Caress. Sip. Trit. Rit. Voodoo. Re�. Trit. Tavis. Re 웩. Trit.